Porca non l'ho ripreso poi S'è toccato Veramente è successo Senti l'odore di benzina Perché fai? Non faccio niente Dietro la linea Dietro la linea Ma si sono presi? Sì si sono toccati Uno è cascato giù e uno è qua Ma quell'altro pure Sì è andato peggio Perché ho visto i pezzi Sì sì in pezzi Questo qua si penso Questo qua Sì sì in pezzi Sì sì in pezzi Sì in pezzi Sì in pezzi Questo qua si è Sì sì in pezzi Gli altri ho visto che scappavano tutti ti sei visto? un attimo sono qui a mezzo c'era No, no, no. No, no, no. No, il tuo è la tua pure.